La meraviglia del silenzio di Claudia Masioli edizioni Macro All'ombra di una folta chioma, tra i fili d'erba e soffice terra, una spensierata cinciarella saltava qua e là, becchettando All'improvviso un soffio di vento scosse le foglie Fermati, fammi compagnia, sussurrò il melo Voglio raccontarti piccole e grandi meraviglie La cinciarella con il becco rivolto verso il cielo rimase in attesa Chiudi gli occhi e ascolta Il silenzio è fatto di impercettibili suoni, rumori e profumi È prezioso, conservalo nel tuo cuore Felice Respira Questo silenzio è fatto d'aria, di soffi leggeri che ti porteranno oltre le nuvole Assapora la dolcezza delle tue scoperte Fanne tesoro e poi donale con generosità Ora guarda Le forme, i colori, le ombre e la luce Ora vola Ora vola Sfiora i miei rami Ecco Il segreto della meraviglia Ascolta Respira Assapora Osserva Accarezza Il tuo silenzio porta i suoi doni sempre con te Accarezza Grazie a tutti.